La mia famiglia è una cosa che si tratta di Pucinella. Che ne venga la campanella con la mazza e con il pennello perché non chiesto campanella. Si affaccia il signor Pucinella anche la figlia. Si affaccia la Pucinella, faccia da passare. Una c'è fatta tre, una all'etto, andate col caldo in mezzo alla scala in là. E' fuori da qualcuno. La dice il mamma vostra che sta Pucinella con tanta la faccia di to. E ne vengo la Pellina, a voi questi candellini, maestro Pucinella. E a voi, giovanotti, quando va accasati li aprete gli occhi. Fin dagli occhi non ci guardati e vedete che mossa fa. Io mi chiamo Sese Viola, avevo figli di Madonna Nicola. Io mi chiamo Vicenzella, Don Nicolino quanto sei bella. E io mi chiamo Don Nicolino, quanto è bella Vicenza mia. Io sono ricco marinaio, quanto è bella la mia Pagliana. E sono ricco giardinieri, con le fiori mattina e sera. Sta gelata di stamattina, si sono bruciati questi mazzettini. Vincenzella, Vicenzella, ti volessi marità. Io mi voglio marità, quando da te sta comodà. E un pane ti posso rar, poi non ti faccio scomodà. Che non risiche, che morite, si cacca. Che pazienza che ti cogi vuoi. Hai ragione, etata mia. Tieni mamma e stai, io caverò. E tu lievo ogni colio. Io è perciò, non piensa in me. Tieni mamma e stai. Grazie a tutti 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 Ben Ben Grazie a tutti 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 Grazie a tutti